ciao, sono Stefano Marmorato in arte Lane Steel e sono un artista che lavora tutti i tipi di materiali, dal ferro, pietra, legno o materiali plastica di vario genere, e stasera presento quest'opera qua che ho chiamato Sensorial, visto che sono qui a fare una mostra con altri artisti. Il tema sono i cinque sensi, ho voluto rappresentare questa scultura, questa installazione e un po' splatter, se si può dire così, e che si differenzia dalle altre opere proprio perché non sta a far vedere il sentimento di quello che può trasmettere uno dei vari sensi o tutti e cinque i sensi, ma semplicemente è una cosa figurativa e così scenica più che altro. Sono Sala Stefano e presento l'opera Bohemien. L'opera è ispirata alla sensazione di annusare un fiore senza percepirne un profumo particolare o alcun profumo. Questo mi ha fatto venire in mente l'aria della Bohème, l'aria di Mimì, la prima aria che canta nella Bohème di Puccini, in cui, spiegando la sua vita, lei illustra il lavoro che fa per sopravvivere, cioè che fa confeziona dei fiori finti che purtroppo però non hanno odore, ed è una metafora della sua vita che sta per terminare, ecco. E quindi ho pensato a come una lapide con dei fiori finti che non hanno odore. Buonasera a tutti, noi siamo gli Ammazza Caffè, questa sera suoneremo al Fuori Fuori tramite un evento in concomitanza con i Soli Sociali, che è un'associazione artistica. Noi siamo appunto una band emergente, creiamo pezzi nostri prevalentemente. Io sono Elia Morra, la voce chitarra acustica. Daniele Pistone, basso elettrico. Davide Pini, chitarra. Narayan Salafia, batteria. E questa sera speriamo appunto di divertirvi. Ringraziamo l'associazione del Fuori Fuori e i Soli Sociali per il supporto. Dall'alta collina muschiata il mulino rosso prende vento, muove le sue macine pesante vento. Spento il sole si nasconde dal forte rumore, velata la luna sembra piena di vapore, il rosso gira ancora, scricchiola le pale, pugnaio che smadonna salendo le scale, porta sulla spalla un sacco di iuta, pesa tanto che lo schiaccia e nessuno che l'aiuta, come macina dei suoi figli le ossa. Lavora ancora ora, spaccati la schiena, non cresce sopra gli alberi il pane per la cena. Lavora ancora ora, spaccati la schiena, non cresce sopra gli alberi il pane per la cena.
al suo macabro pasto. Il sindaco sa buffa che rimane stupefatto. Croccante, saporito, non la solita pagnotta. E piace proprio a tutti, dalla monaca alla mignotta. Il prete si ingozza come un'oca da cortile. Se c'è un segreto ce lo deve dire. Segreti amici miei non li so mantenere. Ho solo una variante sul classico sapore. L'odore che sentite non è farina di grano, ma l'aroma spezzato dello scheletro umano. Ora ancora ora, spaccati la schiena. Non cresce sopra gli alberi il pane per la cena. Ora ancora ora, spaccati la schiena. Non cresce sopra gli alberi il pane per la cena. Per la cena. La bolla deditrice, non vola una zanzara, sputa la pagnotta quasi fosse amara. Stupidi stittitiscono dell'atroce suo reato e gridano già vendetta, mugnaio impiccato. Fermi amici miei, non mi potete mentire, avete gustato il sapore e l'odore. Mi stuzzica, vi piace più di questa ipocrisia che non è finita alla tavola mia. Immaginate sui figli le ossa. Lavora ancora ora, spaccati la schiena. Non cresce sopra gli alberi il pane per la cena. Lavora ancora ora, spaccati la schiena. Non cresce sopra gli alberi il pane per la cena.